Allora, questo è l'aspirapolvere portatile. All'interno è compreso il libretto delle istruzioni ed è compresa anche la lingua italiana. Questo è un comodo sacchettino in velluto per poterlo trasportare, molto apprezzato, non è scontato che si trovino all'interno di queste confezioni, e quando c'è è sempre caratteristica di attenzione verso il consumatore. Questo è l'aspirapolvere. Devo dire che non mi aspettavo una potenza così alta da un aspirapolvere così piccolo, emana veramente una bella potenza di aspirazione. Questa è una piccola scopa per pulire cuscini, divani, anche i sedili delle macchine e quant'altro. Questo è un filtro di ricambio, filtro dell'aria. Questo è il cavetto di ricarica USB-C, si carica da qui sotto, è un cavo, una presa moderna e la usano tutti i cellulari moderni, quindi nel caso dovesse perdere il cavo potete utilizzare anche un cavetto da cellulare per poterlo caricare. Questo è il serbatoio, si apre in modo semplice. Per poterlo svuotare basta cliccare sul tasto, si apre la porta e scaricate tutto quello che avete aspirato. Questo è il filtro, è sporco perché l'ho utilizzato prima di fare questa recensione, infatti vedrete il prossimo video dove lo utilizzo sul tavolo per aspirare dei rimasugli di noci. Si monta in questo modo, c'è un incastro, si gira e si blocca. Per accenderlo basta tenere premuto per un paio di secondi il pulsante di accensione. La prima accensione è la prima velocità, mentre se si clicca un'altra volta aumenta di potenza fino ad arrivare alla potenza massima. Sono due velocità, potenza normale e potenza massima. Per spegnerlo bisogna tenere premuto il pulsante per un paio di secondi. Si può montare la scopa, piccola scopa, oppure la prolunga col beccuccio per poter arrivare nei posti più insidiosi, una piccola spazzola da montare sul beccuccio per poter pulire le parti dell'automobile, la userò sicuramente anche per questo. Molto pratico. E una cosa particolare è che questa aspirapolvere può essere utilizzata anche come oggetto per gonfiare. Discreti, ottimi no, perché comunque sono sempre plastiche non premium ma di buona qualità. Le rifiniture sono precise, qui c'è una piccola spia LED che indica quando la batteria è carica. Che dire, ci sono gli accessori, c'è l'utilità, c'è la potenza. Per un piccolo aspirapolvere cosa si può chiedere di più? Per me 5 stelle meritatissime.
Questo è quello che arriva, potentissimo, soffio molto potente, più grossa la bocchetta di aspirazione, guardate quanto è grossa, bella bella bella, sono molto contento, anche col filtro di ricambio sono molto soddisfatto. Grazie. La ricetta, forno.